Música Destra 6 Sinistra 6, lunga Destra 6, in sinistra 6 Destra 4, stringe Sinistra 4 Salto Salto, molto lunga Destra 6, in Sinistra 4 Destra 3, molto lungo Stringe Destra 2, in Sinistra 4 Destra 4, lunga Destra 6, in Sinistra 6 Destra 5, in Sinistra 6 Destra 2, strettoia Attraverso cancello Sinistra 6, stringe In Sinistra 2 Destra 4, in Sinistra 3 Sinistra 3, lunga Strettoia Attraverso cancello Destra 3 Sinistra 6, in Destra 6, apri Strettoia Salto, molto lunga Sinistra 5, in Destra 3, molto lunga Sinistra 6 Sinistra 6, in Dubbo edifici Destra 3, stringe Sinistra 2 Destra 3 Destra 3, barriera all'interno Destra 2, lunga Destra 2, lunga Sinistra 3 Destra 5, stringe E... Sinistra 5 Ottima sezione Sinistra 3, molto lunga Strettoia Apri 300 Rallenta Destra 4 Sinistra 4, accende Al traguardo Bravo, è così che guidano i campioni Fai attenzione, non possiamo perdere l'opportunità di vincere questo rally Pronto, via Sinistra 6, in Destra 3, e... Sinistra 4 Destra 6, lunga Coppa Coppa Destra 4, in Sinistra 3 Destra 5 Sinistra 3 Destra 4, lunga Sinistra 5, lunga Sinistra 4, lunga Se le posizioni rimangono queste, alla fine del rally il campionato sarà nostro Destra 3, in... Sinistra 3 Destra 4, lunga Destra 5, lunga Sinistra 5, lunga Sinistra 5, almeria all'interno Destra 6, lunga Destra 5, lunga Investa 5, lunga Sinistra 4, ottima setzione Destra 6, in Sinistra 6 Sinistra 3 Destra 3 Attenzione, incrocio destra, taglia Destra 6, in sinistra 3 Sinistra 5, in destra 6 150, Sato, molto lunga Sinistra 6, in destra 6 Sinistra 3, in strettoia, attraverso cancello Destra 3, lunga Destra 4, in sinistra 3 Destra 2 Dannazione! Destra 5 Sinistra 5 Destra 6, in sinistra 6 Sinistra 4, lunga Destra 4, lunga In sinistra 2 Sinistra 3 Ottima sezione Destra 4 Sinistra 6 200, stai al centro Sato, molto lunga Sato Destra 3 Destra 3 Alberi all'esterno Sinistra 4, lunga Destra 6, in sinistra 6 Destra 6, barriera all'esterno In sinistra 6 Accede dal traguardo Bella prova, amico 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 Bella prova, amico